Sbocchiamo il Gresslauer Sbocchiamo il Gresslauer Vabbè anche domani è quasi completamente gratis Fate il pranzo Io volevo provare quel coso di pollo Mi prenderò sto cazzo di pollo col burro d'arachidi Che tanto sicuro ci sarà Immagini Mi hai giocato il tuo cazzo Mi cene dalla testa Solo per lo spirito Fissa un punto fisso e vedi che non ti fa niente Sto diventando vecchio zio Guarda che potremmo anche stare in piedi nel cinto Non succederebbe niente credo È un tagada Esatto C'ha la ruota sotto No non è vero Che merda Ma c'ha la ruota sotto che spinge Madonna sta roba è intensa Ok è finito E già? Sì Ha mollato di spinnare Non è che non mi piaceva le ruotezioni Non è che non mi piaceva le ruotezioni Vabbè almeno giravo dall'altra parte e mi va bene Mi ha annappiato un attimo Prova alzare le gambe è difficilissimo Si alzano solo sopra Ti prego basta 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 Va bene o non spinna un ca... No no stiamo spinnando sì eh No cioè non si inclina tantissimo Non arriva cioè neanche a 180 gradi Ma donna Sto morendo malissimo Basta ti prego Basta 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 Ha un po' sottolineato i nostri limiti Ma no ma non mi piace sta roba No neanche a me Tra l'altro traballa pure Però Wild Rodeo ad esempio non mi ha fatto niente di tutto questo Ma perché quello lì è fuori numero uno e numero due spinna poco O non spinna proprio dai Stai con l'unità dai no Però mi è venuto il Sì sì quel fastidino nel... Sì No perché quello è uno spin eh No perché quello è uno spin eh È vero È vero È vero È vero È vero È vero È vero